Investire sul domani, coltivare futuro. I semi del PNRR vanno piantati in terra vicentina perché diano frutto, ma il rischio è che la siccità della crisi energetica renda ogni sforzo vano, facendo esplodere i costi e annullando la spinta dei fondi europei che dovrebbero rilanciare l'economia. Ci sono bandi in cui viene aggiudicata all'impresa l'opera, ma poi l'impresa non è più materialmente in grado di firmare e di iniziare i lavori, perché nel frattempo un lavoro che doveva costare 1, 2 o 3 milioni è duplicato nel costo vivo. Il tema economico è oggi innanzitutto politico. Servono soluzioni istituzionali, altrimenti il rischio è che si entri in una fase di stallo, vanificando le risorse messe a disposizione dall'Europa che hanno una scadenza. I fondi vanno utilizzati entro il 2026. Perdere tempo, mai come oggi, significa perdere soldi, perdere una grande opportunità. Ma le aziende in questo momento fanno fatica a partecipare ai bandi, a fare un preventivo, a valutare oggi i costi che dovranno sostenere domani per i cantieri. È importante che i tantissimi bandi che stanno arrivando legati al PNRR, ma non soltanto, vengano da un lato riprogrammati dove possono essere riprogrammati, cioè i tempi possano essere allungati, e dall'altro riformulati nei costi in maniera naturalmente oggettiva, senza fare sconti né favori a nessuno. Insomma, i progetti finanziati dal PNRR rischiano di restare appunto progetti sulla carta. Per realizzare la rigenerazione urbana, per rimettere a posto gli edifici, per sistemare le strade, per rilanciare le opere pubbliche, è cruciale che il governo intervenga. È assolutamente necessario che il governo prenda in mano la questione e riveda da un lato i prezzi e dall'altro i tempi, perché l'occasione del PNRR, questi fondi straordinari che sono arrivati dall'Europa, non può essere sprecata.